ecco di qua buongiorno buongiorno dove siamo e chi siete siamo nella notte carota vino a città bassa davanti al funicolare abbiamo una collezione molto bella di vini bergamaschi e vini di tutta l'italia anche vini dell'estero ecco ti qua buongiorno buongiorno dove siamo e chi siete siamo nella notte carota vino a città bassa davanti al funicolare abbiamo una collezione molto bella di vini bergamaschi e vini di tutta l'italia anche vini dell'estero però abbiamo una collezione molto interessante dei